bentornate sul mio canale. Oggi vi propongo questo mio nuovo progetto. Il punto che ho utilizzato per tutta la realizzazione della borsa è il punto basso. Come cuciture ho utilizzato semplicemente la cucitura con ago di fettuccia. I materiali che vi mostrerò in video sono acquistati sul sito Tutti a Mano Luisa, dove vi invito ad dare un'occhiata perché ci sono nuovi arrivi in vista dell'estate. Iniziamo subito il nostro tutorial. Vi illustro adesso ciò che ci occorrerà per questo progetto. Una base 21x8 nera, una cerniera già con la pelle attaccata attorno e i fori per poter poi agganciarla alla borsa, due moschettoni color canna di fucile, in abbinamento la sua tracollina dello stesso colore con già in dotazione dei piccoli moschettoni. Come cotone vi serviranno circa 400 g di cordino nero e io ho utilizzato questi 5 colori. Ovviamente voi potete chiaramente poi farlo dei colori che preferite. Ne serviranno circa 50-70 g per colore. Tutta la roba che vi mostro la trovate sul sito Tutti a Mano Luisa, dove chiaramente troverete anche altre tipologie di colore, fettucce, eccetera, per cui invito sempre a dare un'occhiata. Per quanto riguarda gli uncinetti, la base la inizieremo solamente il primo giro con il numero 3, mentre per tutto il resto della lavorazione il numero 4, per cui iniziamo subito col colore nero. Partiamo dal lato più corto e iniziamo con dei punti bassi. Noi faremo degli aumenti subito dopo il punto centrale, dove faremo sempre 2 punti bassi in questi due, quindi questi due e la stessa situazione da questa parte, faremo 3 punti bassi anziché 2. Ricordatevi che nel primo ne metto solo uno perché poi a completamento di giro farò il secondo. Per cui partiamo. 1, 2 e 3, stessa cosa nel foro successivo, sempre 3 per poter creare i nostri aumenti, così la borsa non si imbarcherà, e poi procediamo con 2 punti bassi in tutti i fori successivi. Per cui ricordiamoci come punto di riferimento, punto centrale, questi due e questi 2, 3 punti. Per tutto il resto 2 punti bassi. Ci rivediamo a questo punto. Completato il primo giro, cambiamo uncinetto e iniziamo l'uncinetto numero 4, che sarà per tutto il resto della nostra lavorazione. Catenella, e come sempre faremo, senza più creare aumenti, un giro di punti bassi in costa, e quindi anziché prendere tutte e due le asole prendiamo solo quella esterna, quella qui, quindi in costa dietro, e faremo questo per tutto il giro. E ci rivediamo non appena siamo arrivati a questo punto. Arrivata a questo punto vi spiego un po' cosa ho fatto. Dopo aver creato il primo giro in costa di punto basso, ne ho realizzati altri 2 punto basso non più in costa, e terminato il quale ho diviso la mia base in 4 parti, creando 28 punti, scusate, 18 punti, 28, 18 e 28. Se usate questa base con questa misura, i punti saranno questi, altrimenti l'importante è creare, diciamo, questi 4 pannelli. E ho alternato sempre con dei semplici punti bassi i vari colori, facendo 4 punti, 4 giri di un colore alternati a 2 del nero e così via. Adesso faremo insieme il lato più corto, quindi cappietto, e iniziamo a lavorare dal primo punto disponibile, sempre a punto basso. E ci rivediamo a questo punto.
Sono arrivata al 17° punto, 18° punto prima del marcapunti, lo eseguiamo, catenella e voltiamo il lavoro, perché non sarà altro che alternare dei giri di andata e ritorno. E ricominciamo con i 18 punti. È molto semplice, perché non dovrete fare altro che fare così anche alternando i colori. Quindi, dopo aver iniziato, nel nostro caso, facciamo 4 giri, dopodiché staccheremo col colore nero. Ci rivediamo per farvi vedere come si farà lo stacco del colore. Allora, finita la nostra sequenza delle 4 righe a blu, prendiamo il nero e ricominciamo con la sequenza. Cappiettino e mi inserisco nel primo punto. Questo basta tenerlo, teniamolo così, ecco fatto, e ci inseriamo. Poi tutti questi fili verranno nascosti non appena abbiamo finito i pannelli e non si vedrà più nulla. E si ricomincia con i punti bassi di andata e ritorno, e saranno sempre 18, almeno nel mio caso. Per quanto riguarda quest'altro pannello, alla fine è pressappoco la stessa cosa, ma un attimino lo inizio per farvi vedere come fare. Sempre il cappiettino iniziale e partiamo, togliamo il marcapunti e iniziamo esattamente dal punto, dalla prima maglia disponibile, anche per rispettare che qui c'è il blu, perché come vedete è come se fossero dei pannelli tagliati, per cui anche qui si inizia con i punti bassi. Anche qui, quando arriviamo in questo punto, si girerà il lavoro e si ricomincia come si fa sempre con le righe di andata e ritorno, fino a comprendere e lavorare anche questo punto. Per cui noi ci rivediamo non appena abbiamo terminato i nostri 4 pannelli, per poter rifinire insieme tutti i laterali. Completati i 4 laterali, bisogna fare un giro di punto basso tutto intorno. Io volevo farvi vedere il particolare di questo angolo per farvi vedere come va fatto. Questi fili poi verranno nascosti e l'eccesso tagliato. In quest'angolo, come al solito, dobbiamo fare un punto basso e una catenella e un punto basso nello stesso punto. Andando adesso nel particolare dell'angolo, vi faccio vedere un passaggio anche questo molto semplice. Noi andiamo a fare un punto basso, praticamente verrà un punto basso di contorno in ogni riga eseguita. Quindi noi andiamo in questa, eseguiamo un punto basso, andiamo in quest'altro punto, sempre il nostro punto basso, giriamo un po', andiamo anche qui, punto basso, un altro punto basso nel punto seguente, andiamo anche in questo che già è l'inizio dell'altra riga e procediamo cominciando anche a nasconderci tutti i vari fili, sempre col punto basso. E questo sarà il procedimento, faccio un altro, questo sarà il procedimento che dobbiamo fare per tutto il giro, anzi per tutto il contorno e il perimetro, per cui non appena arriviamo a questo punto ci rivediamo per iniziare insieme le cuciture dei laterali. Contornato tutto, quindi fatto un punto basso su tutto il perimetro della borsa, adesso dobbiamo iniziare la cucitura dei laterali. Io già mi sono agganciata
qui con ago di raffettuccia, ago da lana, ciò che desiderate, che vi viene anche meglio, e praticamente iniziamo io farò così, prenderò tutte e due le asoline e il punto di fronte e faremo avanti e indietro in questa maniera. Ce lo mettiamo già pronto per così e torniamo indietro così. È una cucitura molto semplice che già in altri video vi ho mostrato, ma noi lo andiamo a rifare insieme. E questo sarà la cucitura che dovremmo rifare per gli altri 3 lati, per cui questo, questo e questo, per cui ci rivediamo insieme per iniziare tutto il lavoro di perimetro sulla cerniera. Ed ecco a voi la borsa come si presenta dopo aver cucito i laterali. Ve la giro. A questo punto dobbiamo iniziare a lavorare la nostra cerniera, che si presenta già forata per poter lavorarci attorno e poi in base alla misura che vogliamo, dopodiché andremo anche a cucirla. Allora, iniziamo facendo dei punti, io inizio da questo proprio esterno, dal primo, e iniziamo con dei punti bassi. Io per il momento farò 2 punti bassi in ogni foro. Ovviamente poi se per caso vediamo che i punti sono troppo larghi o il lavoro si imbarca, possiamo anche, in base anche al tipo di cotone che avete e al tipo di cerniera che avete acquistato, ogni 2, ogni 3 aggiungiamo qualche punto come aumento. Io intanto inizio così, se eventualmente ci sono delle differenze ve le dirò nel prossimo video. Per cui iniziamo a creare questi 2 punti bassi in tutti i fori e ci vediamo a questo punto. Nel mio caso sono bastati 2 punti bassi in ogni foro. L'uncinetto che ho utilizzato e che utilizzerò soprattutto per questo primo giro è il numero 3, come abbiamo fatto per la base. Successivamente andrò a utilizzare il numero 4. Quindi arrivato qui, per poterci agganciare in quest'altro foro, io realizzerò 12 catenelle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Giriamo il lavoro. Allora, anche se sembrano poche, ricordiamoci che poi quando andiamo a lavorare i punti bassi qui, un po' il lavoro si allargherà. Poi chiaramente voi, sempre in base al cordino che utilizzate, ve lo gestite voi, magari facendo qualche prova. Io mi aggancio qui e faccio quello che ho fatto sull'altro lato, ovvero 2 punti bassi su ogni punto. Visto già va abbastanza bene, perché nel momento, ripeto, che ci vado a lavorare, questa sensazione che si imbarca non ci sarà più. Facciamo la stessa cosa ovviamente anche qui, per cui ci rivediamo a questo punto per farvi vedere l'inizio del secondo giro. Eccoci arrivati alla fine del primo giro, cambiamo uncinetto, inseriamo il numero 4, catenella, e come per la base che abbiamo fatto prima faremo un giro in costa. Il primo giro di punti bassi tutti attorno sarà un punto basso in costa e lo iniziamo su tutto il perimetro, su tutte le maglie disponibili. Per cui oltre questo giro in costa io ne farò pure un secondo giro non in costa e ci rivediamo alla fine di questi 2 giri di punto basso.
Abbiamo completato i nostri due giri, uno in costa e uno normale. A questo punto siamo pronti per alloggiare la nostra cerniera e cuciremo tutti i quattro lati esattamente come abbiamo cucito i laterali, per cui ci rivediamo non appena abbiamo completato anche questa parte del lavoro. Ed ecco la borsa completata. Io ho alloggiato la nostra cerniera, lavorata con con i punti bassi, l'ho cucita esattamente come ho cucito, come vi ho mostrato la cucitura dei laterali con ago di la fettuccia, ed eccola. Volevo anche mostrarvi un modello che ha come parte superiore la stessa identica cerniera solo di un altro colore, ma ho ottenuto questa forma ovviamente partendo da una base tonda e creando questa sorta di scanalatura nei laterali. E questo è anche uno dei motivi per cui vi dico di guardare il sito Tutti a Mano Luisa, perché c'è veramente tanta roba e si possono creare veramente, partendo da delle cose simili, anche dei modelli completamente diversi, versatili e molto particolari. Per cui non esitate a contattarmi se avete qualche dubbio su questo tutorial, se per caso volete che realizzi il tutorial anche di questo modello, qualunque dubbio sarò pronta a rispondervi e ci vediamo alla mia prossima creazione.